...dedicata alla Romagna, invece dedichiamo un brano al grande Benny Gullman con questi meravigliosi buciti che mi compagno, è un'ora per me siamo after you go, che non so che cacchio voglia dire, ma credo voglio dire ci vediamo domani non so, after you go, after you go, è quello no? questo è poco, questo è il 6 o meno e Carlo, c'è il figlio, figlio di lui bravo, questo è il figlio, è il figlio di lui grazie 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 grazie